Let's dance Cause tonight we're in fire Break out Going straight to the top Let's dance Forever we're young Here come the new kings Here come the new kings Let's dance Cause tonight Vediamo 1, 2, 3, 4, 5 Lo spendimento dei 5 semaphori Comincia adesso il Gran Premio di Spagna Con ancora una volta buono spunto Da me Karen, di Rave Dietro meti in via, però meti in via Prova sempre a tenere bene la prima posizione Infatti la tiene In curva 1 Contazzi dietro, contazzi dietro Morris, Isacco Safety car Safety car Si ripassa adesso Vediamo, vediamo Vai dire la verde Isacco Rave Rave si avvicina Rave si avvicina Potrebbe essere la sua occasione Vai all'esterno Misesio protegge all'interno Misesio si tiene La posizione La posizione No, contatto È il giaco Leomaz intanto su un vet Guarda dove lo fa Leomaz Però esce male Il vet Grande incrocio Grande, grande incrocio Si vuole però Guarda qui dove l'ho fatto Il patto No, non lo fa infatti Impossibile Sessioni Sono i 3 qui Sono i 3 qui Sono i 3 E no, Alfa Romeo Williams Stoccata di Cricon Vett Qualcuno in ghiaio Esatto Continui i contatti Qui Spinto Ma viene in 3 anche qui Eh, ragazzi Rave, Rave Sul Kata Incrocio di traiettorie Qui Per uscire meglio Tutta su Kata Si butta Rave Che sorpass Attenzione Perché arriva il gioco Dal nulla Però anche lui Su Marchinho Se forse lo può fare Ruota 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 Attenzione Eh, qua si rischia Ma il gioco Costanza Ritorna su Attenzione No, lei Molto meno vuole fare Il sorpasso Mamma mia Che rischio Alla salita All'intermantino Adesso può prendere la scia Prende l'interno E lo passa Eh, Reuma Questo è fatto Eh, però va lungo Va lunghissimo E Reuma Se poi anche Martinho Sulla recupera di la posizione Intanto Citi sta cercando Di attaccare Uh, no L'erorimino Mamma mia Che Che Oddio Ma Infatti qui Mamma mia L'erorimino Ha fatto Un traverso Incredibile In6Energy Ti ritira Safety car Safety car Musica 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 Rive All'esterno Di Marchinho Che quando ripartenza Mi sa Di Rave Che potrebbe prendersi Anche la posizione Forse su Amazing Zio Attenzione Rave Prende tutta la scia No Troppo lontano Troppo lontano No Kitz E casa Pipovic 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 Attenzione Harry Protegge l'interno No Pipovic Ci prende La quinta posizione Mamma mia Il Donald Micah Harry Vito a certità Quindi a Medizio Arriva a full Traguardo Per prendersi La quarta Vittoria Stagionale Musica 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 Grazie per aver guardato il video!